tornato a casa. Quanti giorni resteremo a Napoli? Ma se il carico è pronto non credo saranno troppi, ma se facciamo qui la carena, hai voglia. Speriamo. Beh, che c'è? Beniamino mi ha fregato 1000 lire. Chi? Quel garzone balbuzziente. E come? Abbiamo scommesso e doveva dire così. A cuoppo culto, poco pepe capo. E poco pepe, capo a cuoppo culto. Io ero sicuro di vincere. E invece ci è riuscito. Cantando, eh? E tu sapevi? A quello quando parla è uno strazio, ma se parla cantando dice bene. Eccolo lì. È l'ultimo dell'equipaggio, ma ne fa di tutti i colori. Nessuno lo sopporta. Solamente Paolo ci va d'accordo e lo protegge. Ma dove sei stato? Ti aspettavo qui. Stavo giù. Se non metti giudizio, vedrai che ti sbarcheranno. Come fanno sulla nave senza di me? Dai, prendi la valigia. Ancora, questa Su, via. cammina, vai. Cammina. Dammi la valigia. Avviati e non far capire a mamma che sono già sbarcato. Dille che verrò più tardi perché ho ancora molto da fare. Mamma si dispiacerebbe se venisse a sapere che invece di correre da lei sono andato prima da Lucia. Ah, te ne vai da Lucia, eh? Sì, me ne vado da Lucia. Io vengo a casa fra poco. E Mosca, hai capito? Mosca. Moscone. Ciao. Oh, quanto è bella la stagione. Ecco, quello lì è il fidanzato di Donna Maria. Quella, e se la sposerà. Oggigiorno queste sfacciate, più sono civette e più hanno fortuna. Eppure non ha la faccia dello scemo. Per me sì. Ah, Ma non può accorgersi di niente. La vede per pochi giorni, sì e no, ogni 2 mesi. Va e viene, lavora a bordo e poi è stracotto. ha ragione. L'amore fa diventare ciechi. Eccomi qui, buongiorno. Caro Paolo, entra. Povero Giovanni. Dovrebbe aprire bene gli occhi. Ma che ci si mette, signorina mia? In verità, la ragazza non è cattiva. Se fa la civetta è tutta colpa della madre. Voi conoscete Donna Amalia meglio di me. Sapete quanto è stravagante. Siamo d'accordo, la rovina. Troppi capricci, troppo lusso, troppa libertà. Lucia sa che stuzzica gli appetiti, si vede corteggiata. Ha ragione. Sapete com'è. Noi altre donne siamo fatte così. Ci vediamo più tardi. Vi aspetto. Se non sbaglio ritorni dopo 48 giorni, è il viaggio più breve che hai fatto. Dov'è andata? Te l'ho detto, è uscita, ma dovrebbe essere già tornata. Fra poco sarà qui. Vediamo che cosa le hai portato di bello questa Credevo volta. che mi aspettasse. Le ho telegrafato. Qui non è arrivato nessun telegramma. Sentite, Donna Amalia, mi dispiace parlarvi così, ma devo dirvelo una buona volta. Voi, per volerle troppo bene, siete molto debole con Lucia e non vi accorgete che lei ne approfitta. Che bello. Sarebbe un bel regalo se fosse completa. Già, qui ci vuole altro. Una bella cinta, le scarpine, la borsa, i guanti. Tutto di pelle di uno stesso colore, non ti pare? E senza dire che poi un cappellino ci starebbe proprio bene. E ci starebbero bene anche gli orecchini, a grossi bottoni, sai, quelli a clips. E va bene, avrà pure gli orecchini, avrà tutto ciò che desidera, ma voglio che mi rispetti. Voi dovete imporglielo. Voi dovete garantirmelo. Io sto lontano. Lucia non ti rispetta, ma che dici? È una tua impressione. Sai com'è, è troppo giovane, non capisce ancora. Ti tratta come un amico, anzi, un fratello. Lucia è un'anima innocente. Questo lo dite voi e lo credo, ma la gente sparla. Voi non lo sapete? Che può dire la gente? Immaginatelo. Io non parlo a mia madre di Lucia perché le darei un gran dolore. Lettere anonime a casa ne sono arrivate parecchie. È l'invidia. Ma devono crepare, li farò crepare, non mi arrendo, no! Ma insomma, si può sapere dove è andata Lucia? Lucia, dov'è? È stata invitata al matrimonio di un'amica. Non c'è nulla di male e ce l'ho mandata. Sola? Con altre amiche.
Quando non c'è niente di male, mia figlia può fare quello che vuole. L'autorizzo io e nessuno può impedirmelo. Vi sarete già accorta che il ballo non è il mio forte. Ballate benissimo, invece. Lo dite per convenienza, signorina Lucia. Vi ringrazio, ma non ci tengo. Io non sono fatto per questo genere di divertimento, non è ambiente mio, vivo in tutt'altro modo. Non vi piace il ballo? A me piace abbracciare le donne, ma non per rispettare le regole di un tango o di una samba. Mi avete invitato a voi a ballare. Se vi annoia possiamo anche smettere. Oh, con una creatura come voi farei il ballerino a vita. Esagerato. Che brutto conto, contato a me. E allora, signorina Lucia, quando potremo rivederci? Non lo so. Siete fidanzata? Avete un magnifico anello, come splendisti brillanti. Molto meno dei vostri occhi. Siete un tipo assai strano. Voi dite di essere un giovane scettico e parlate come quelli dei romanzi a fumetti. Non siete sincero. Per essere sincero dovrei dirvi che cosa spero da voi. Contentatevi di questo. Non posso offrirvi altro. Permettete? Prego, signorina. Sorriento, sorriento, sorriento d'innamorata. Hai visto quanti invitati? Sei contenta? C'è anche zia Maria. Beh, che ne dici? È un cannone, bravo. Non avrei mai immaginato di incontrare qui una ragazza come quella. E non volevi venirci, so dove si può pescare. Hai preso appuntamento. È un osso duro, ma non mi avvilisco. Sarebbe uno smacco per uno specialista come te. E tu hai trovato niente? Niente di buono, mi sono dovuto arrangiare. Se non mangio carne, bevo brodo. Signor Alberto, mi avete abbandonato. Oh, non lo dite nemmeno per ischerzo. Va, va, divertiti. Cielo sorriente, portai per te che sta sete. Nubricantina, aieva all'India gaeta. Mare sorriente, addo tu hai su colore. Chi lo pittore, stata venetta a pittare. Ma che sarà successo? Perché Paolo non viene? Qualcuno lo trattiene a bordo. Sei proprio sicuro che non sia sbarcato? Io comincio a dubitarne. Se tu fossi rimasto a bordo... Avrei fatto bene. Il cuoco fa schifo, ma una bobbia quando arriva l'ora si sempre della là. Perché? Hai appetito forse? Forse, donna Maddalena, forse. Oh, ma me lo potevi dire. Siedi, ti do subito da mangiare. C'è tanta grazia di Dio. Finalmente, l'ha capito. Oh. Mamma di Soini sai cosa dice, e strappatelle non capisce ancora, se tratta caccia di come un'amica, meglio un'amica come frate e sora, e pizzerelle nana mannucente, e non capisce niente. Pizzerella è intanto, faccia solitella che ti sa gente, ma mamma dice che la pizzerella, poi dica piazza mamma e pizzerella. Vi sembra giusto, dite? Vi sembra giusto che Lucia non sia ancora rientrata? Già, voi ve ne state quieta e tranquilla. Voi sapete che verrà tardi, perciò non vi preoccupate. Io rimango qui mentre mia madre mi aspetta, senza spiegarmi io stesso perché rimanga. Perché non me ne vado, invece? Ah, eccola qua, è arrivata. Buonasera, grazie di tutto. Arrivederci. Ciao, buonasera. Ciao. Paolo, che bella sorpresa.
Se ti pigliassi a schiaffi sarebbe poco, da 3 ore ti aspetto. Ma Paolo, Ti fidi troppo della mia pazienza e ti sbagli. Non credere che ne abbia molta. Ti avverto che pagherai una volta per tutte. Stai attenta, tu scherzi troppo col fuoco. Povero Paolo. Finiscila. Come ci agna stu coro murmura, tutte finestre vuote in scura, la foresta mia non lo so più, come freddo sta via senza sapere. Mi ha portato della bella roba. Ma adesso va da lui e cerca di calmarlo. Lo sai, è tutto chiacchiere, ma poi fa quello che vuoi tu. Io intanto ti preparo la cena. E su, va. Paolo, non essere arrabbiato con me. Non è colpa mia. Sono le che mi hanno fatto ritardare. Non mi credi? Su, sì, buono. Ti voglio tanto, tanto bene. Sorridi. Mi prometti che non lo farai più? Sì. Me lo prometti davvero? Non ti permetto. E questa volta ti fermerai per molto tempo, Paolo? Io sto molto spesso lontano da te. Ogni piccola cosa mi tormenta, suscita la mia gelosia. Tutti i miei pensieri sono sempre rivolti a te e al nostro avvenire. Davvero mi pensi sempre? Sempre, amore. Mi ami tanto? Tanto, Lucia. Non saprei immaginare vita senza di te. Beniamino, mi viene un'idea. Finora non ci avevo pensato. Potresti fare una scappata a bordo per informarti? Donna Maddalena, non vi preoccupate. Paolo starà facendo qualche prova, qualche manovra. Dio benedetto. Che succede stasera? Nemmeno Maria trova la via di casa. Gesualdo! Gesualdo! Ditemi, Volevo chiedervi il solito favore. Telefonate a Maria. Sto in pensiero. vado subito. Mamma, qui, vieni arrivato. Come va, Gesualdo? Insomma, permetti. Ci vediamo. Ma proprio adesso doveva arrivare. Finalmente, Paolo, caro. Perché sei arrivato così tardi? Hai cenato? Non ancora, mamma. Vieni, figlio mio, è già tutto pronto. Ti aspettavo, contavo i minuti e tu non venivi mai. Solo adesso mi hanno lasciato libero. Ma mosca, quante mosche. E Maria? Non è tornata ancora. Quando capita il turno di sera è una pena. Sì? E quando è arrivata? Verrò fra poco. Devo ancora chiudere i conti. Grazie, Gesualdo. Stiamo chiudendo. Vado dalla cassiera. Buonasera, signorina Maria. Buonasera. Carlo vi manda a dire che non viene, non l'aspettate. Nemmeno stasera. Non può accompagnarvi, è impegnato. E i suoi impegni, amici, teatro, gioco, cene. Non gli fate una colpa, si è trovato in una certa situazione e non può fare brutta figura. Anzi, vi prega di... Che cosa deve fare con questo denaro? Io so soltanto che gli occorre con molta urgenza. Arrivederci. Sentite, ditegli che devo parlargli, che l'aspetto. Sono 2 giorni che non si fa vedere. Fatemi questo favore. Contateci, buonasera. Cavaliere, avete comandi? No, buonanotte. Buonanotte. Signor
Signorina, è pronto il versamento? Tutto pronto. Ecco, pasticceria, coloniali. Qui c'è l'incasso del banco della gelateria. Mancano 20.000 lire che ha prelevato vostro figlio. Questo è il buono di cassa. Signorina, questi buoni non li voglio più vedere. Non potevo ricusarmi e non è la prima volta, non avete mai fatto obiezioni. Ve lo dico adesso, non dovete più accettarli. Va bene. Non ve la pigliate per voi non c'entrate. È per mettere un freno. Il denaro fa crescere i vizi e mio figlio vizi ne tiene già molti, troppi anzi. Posso andare? Andate pure. Buonanotte. E tu che ne sai? Lo so perché li ho sorvegliati. Sono 4 o 5 mesi che se ne intende con vostro figlio. Sono il più vecchio della ditta e ho il dovere di avvertirvi. Avrei dovuto supporlo, ma mi sembrava tanto una brava figlia. Una santa, cavaliere, è una santa. È stato vostro figlio a metterla in croce. Canaglia, ne ha fatto un'altra. Allora qui Maria sta più bene. Quanto mi dispiace. Sei allegro stasera, hai perduto poco. No, abbastanza, come Ma sempre. lui è fortunato in amore, però. Sì, in amore. Ho capito, è un dolce ricordo. Invece è una promessa, è un bocciolo. E sbocciato. È bionda. Non ce lo dirà. Permettete? Ci porti a cena? Sì. Vedremo. Prima tento di rifarmi al gioco. Oh, che ragazzo simpatico. Te ne andate? Povera ragazza, vuol vederti, veramente ti vuol bene. Ti ha commosso, è incredibile, Ti dico sul incredibile. serio. Invecchi, caro. Andiamo, portami fortuna. Più 300. Passo. Gioco. Servito. Carte? 2. Servito. C'è posto per me? Sì, sì. Grazie. Non ne mangi più? No, basta. Prendi almeno un poco di carne, ti fa bene. Sei tanto debole, figlia mia. Grazie, mamma, non ne ho voglia. Ti senti male? No, soltanto un po' di mal di capo. Passerà. Sono tanto stanca. Mamma Maria questa vita non la può più fare. A chi lo dici? Ma come si fa senza lavorare? Troverà altro lavoro di altro genere. Ti pare facile? Si vedrà, ma lì non deve più andarci. Perché? Ormai mi ci sono abituata. E poi mi pagano abbastanza bene. C'è un'altra ragione. Te l'ho già detto l'altra volta. Il figlio del tuo principale ti piace. Ma che ne sai tu? Lo conosco. È un ricco sfaticato, vizioso e donnaiuolo. Di tipi come quello non c'è da fidarsi. Mi ha sempre rispettata, invece. E tu non hai il diritto di giudicarlo e di offenderlo. Oh, a quanto pare lo difendi, eh? Su, vattene a letto. Ma marinaia poppa, si scialuppa in mare, si salvi chi fuoco. Che paura, mamma mia. Che paura. La valigia, mamma. Eccola. Non ancora. Una sorpresa per me. Perdonami, mamma, ci avevo pensato. Ma non mi è riuscito. Al prossimo viaggio sì che ti porterò un bel regalo. Oh, non darti pensiero, Paolo. Hanno detto così per dire. Il più bel regalo che mi fai è quando ritorni. Mamma Maria al bar non deve più andarci. Faglielo intendere anche tu. Paolo mio, tu hai ragione. Ma fino a quando Maria non avrà trovato un altro impiego, deve continuare così. Dio solo sa quanto per quell'angelo di figlia. È priva di tutto, desidera tante cose e io me ne accorgo. Ma accorgo pure che non se ne lagna per non darmi dolore. Io non posso fare nulla, sono una povera vedova e tua sorella deve lavorare per lei e per me.
Dio ti benedica, ma ciò che tu guadagni forse non basta nemmeno a te. Lo capisco e non ti faccio nessuna colpa. Hai ragione, mamma. Buonanotte. Taggimi se non mi frionne, taggimi se non mi frionne, se fa purtare via. Signorina Maria, buongiorno. Altrettanto a voi, Gesualdo. Oggi lavoro io, sciopero dei spazzini. Ma tu sia più bella frionne, che si fa purtare via. Tengo presentimenti che mi strui e mi martella e mi ricciupo sapere. Cara fronte un braccio viene da tossicare un braccio a me. Taggimi se non mi fronte, taggimi se non mi fronte, che fai portare via. Va girando tutto il mondo, va girando tutto il mondo con una maschera contenta, dalle quali con mia fronte. Ora ricomincia. Canta, canta sempre. E canterà tutta la giornata, eccellenza. Fa sempre così. Mi dà i nervi. Vive stentatamente, direi quasi in miseria, e canta, è felice. La coscienza tranquilla, eccellenza, non fa male a nessuno. È un galantuomo. Ah, questo sì. Prende allegramente la vita come viene e lascia fare alla provvidenza. Si contenta della miseria e chi si contenta, lei lo sa, se si hanno delle ricchezze si hanno preoccupazioni. Lui non ha niente preoccupazioni. Parole sante, io non ho un momento di svago. Fondi aria, tasse, avvocati, coloni, fondi in banca, renditazioni, inquilini, c'è da impazzire. Totale, sono ricco e vivo come un orco. Lo so bene. Anch'io quando ero giovane, prima di entrare dell'eccellenza vostra. Vai, vai. I miei riguardi, eccellenza. Gesualdo! Eccellenza! Smettila, vai a fare le commissioni. Vi servo subito, signor barone. Canta, sì, canta pure. Solamente io, bastano gli anni e non mi dimentico mai di nostra figlia. Giacca e berretto. Da quel giorno che si avvelenò la tengo sempre avanti agli occhi, mentre tu... Hai ragione, non puoi vedere quello che tengo nel cuore. Canto e mi senti cantare, ma la notte, mentre per ore e ore la guardo, la vedo, la sento e me ne faccio lacrime. Tu dormi, non senti niente. Sono lacrime perdute. Dovevi muoverti al momento opportuno. Sapesti che sei perduta per un disgraziato, allora dovevi avere sangue nelle vene, come uomo e come padre. E dopo? Come hai potuto rassegnarti dopo la disgrazia? Io al posto tuo non so che cosa avrei fatto. Non ti avrei visto più. E poi? Carcere, sì, ma con soddisfazione. E non al posto un carcere chi? A domani, ci fanno i soldi ma spesa. Non ne ho, forse più tardi, speriamo. Mangiamo speranza. La facciamo al pomodoro. Come si vede che non c'è stata prima guerra. Non conosci il digiuno, tu? Non lo conosci? Vieni qua. Ti do 50 lire. Vedi quel portoncino? Devi portarli là. Bussa e domanda della signorina Lucia Capuano. E devi darle anche questo. Ricordati, Lucia Capuano. La signorina Lucia non c'è, uscita, sua madre. Piacere. Se volete potete darmi a me. Molto gentile. Da qui, presto. Che belli che sono. È un vostro omaggio? Modestissimo. E quello? Ah, no, sarebbe troppo ardire. No, te date pure. Chi devo dirle? Ah, c'è scritto. Ah, già. Arrivederci. Ossequi, signora.
Oggi alle 5 sarò sotto la vostra finestra, Carlo. Ma perché mi licenziate? Almeno vorrei saperne la ragione. Ho sempre fatto il mio dovere. E chi può dire il contrario? Cavaliere, parlatemi chiaro. C'è qualcosa che non volete dirmi in faccia. Preferireste che io capissi. E io l'ho capito. È per Carlo, non è vero? È per il vostro bene, Maria. Conosco mio figlio. È meglio che ne stiate lontano. Sono suo padre e mi dispiace parlare così. Ma lo dico per la mia coscienza e nel vostro interesse. Voi fate come volete. Ma qui non vi ci posso più tenere. Il pane non lo perderete. Mi sono interessato presso un mio amico per trovarvi un altro posto. Vi ringrazio. Noce sorriente sul alto specchio e sul mare, la gran signora casa in letto va fare. Aria sorriente, taglia che villa rosa. È tardi. Non posso negare a mamma di stare un poco con lei. Ti capisco, caro, andiamo pure. Ti prometto, Lucia, che a casa mi tratterrò ben poco. Poi ritornerò da te. Ci vedremo alle 5, forse anche prima. Ti è piaciuta tanto Sorrento? Sì. Ci verremo ancora, cara. Sorriente del bocca vasata, de mano stringnuta per l'eternità. Che pensi? Niente. È impossibile. Voglio sapere che stavi pensando. Quello che penso sempre. Dimmelo, su, parla. Paolo, come possiamo amarci se mi stai sempre lontano? Tu sei un navigante. E credi che non l'abbia pensato anch'io? Parlando così mi dici che non hai fiducia in me. Io ti voglio bene, ma non so, alle volte mi vengono tante brutte idee. Tu sei mia, te l'ho giurato. Io sbarcherò, non navigherò più. Ho già un progetto. Lavorerò giorno e notte e guadagnerò molto denaro. Ci sposeremo e staremo sempre vicini, cara. Non agitarti, mamma, calmati. Cosa vuoi fare? Ma ci pare poco. A momenti sono le 4, il piroscafo salpa alle 4:30. Potevano avvertire prima di questa partenza improvvisa. Quel marinaio è venuto appena un'ora fa. Ma allora tu non hai capito proprio niente. Paolo aveva l'obbligo di andare a prendere ordini e non se n'è curato. Non avendo mandato quell'uomo per avvisarlo della partenza. Benedetto figliuolo. È uscito stamattina e si è scordato di tutti. L'avranno trattenuto gli amici. Mi intendo io. E tu che ci stai a fare qui? Muoviti! Corri, cerca Paolo, c'è urgenza, non lo capisci? Vado. Ma dove? Tu sai dove lo puoi trovare. Sbrigati, va! No, è possibile, non siamo più d'accordo. Sei stupido e rimbambito. Basta, finiscila. Ah, mi fai ridere. Devi finirla, capito? Qui comando io. Vergognato, mi fai patire la fame, vuoi pure comandare. Ricordati che qui comando io. Clementina, finiscila. Se non fai ciò che ti dico io, faccio correre i carabinieri, Gesù. Quindi tu mi conosci, non mi provocare. Clementina, non mi fa perdere il controllo. Ma quando lo perdi? Ah, ho perduto il controllo. Poi Don Gesualdo sta facendo il passo con la moglie da 3 ore. Ma che dici? Che c'è? Canta. Devi partire. Come l'hai saputo? Sei stato a bordo? No, guarda. Quando devo partire? Domani? No, Stasera? No. Allora non devo partire? No, devi... Spiegati. Andiamo sopra, facciamo più presto, se no parto pirosco. Buonanotte, è partito il bastimento. Ah, sei qui? Sì, mi sono licenziata, non ci vado più al bar. Mamma?
Te l'avevo detto che ti avrebbero sbarcato. Ma meglio così. Diceva Pulcinella, per mare non ci sono taverne. Io vado avanti. Vai, ti raggiungo subito. Volta tornerò presto. E tu, Maria, non t'affliggere. C'è tuo fratello che penserà anche per te. Ciao. Ciao, mamma. Gesualdo! Arrivederci, Gesualdo. Parti così, all'improvviso. Non abbiamo fatto carica e ce ne andiamo. Che ore sono? Una parola, chi lo sa? Arrivederci, Gesualdo. Grazie, grazie. Buon tanto. viaggio. Che guardi? Ci sembra? No. Hai visto che belle rose? E lui quanto è simpatico, com'è elegante e che modi gentili. Sarà pure molto ricco. Ha una macchina che è una sciccheria. Quello è il tipo di giovane che ci vorrebbe per te. Invece tu... È venuto. E tu sei così mal vestita. Avanti, su, presto, mettiti un altro abito. Fatti bella prima di affacciarti. Ma vuoi scherzare? Sono quasi le 5, deve venire Paolo. Dio mio, sarà lui, vado ad aprire. Che vuoi? Voi siete Lucia? No, Lucia è mia figlia. Ah, Paolo è partito. È partito, va bene. Improvvisamente. Ho capito, non ha avuto tempo di questo. Va bene. Scriverà. No, non mi ha fatto finire. Ma che è successo? Su, sveglia, fatti a vestire, darrete a me. Accetterete un liquore? Certo non sarà di vostro gusto, perché voi siete un raffinato. Per carità. Ma dovete compatire. Per me... Lucia, dobbiamo vederci. Ho da parlarvi, ma di cose che si possono dire solamente a quattro occhi. Voi avete già capito, vero? Ti ho confessato tutto, Beniamino. Ora puoi capire perché mi sono ridotta così. Ma non potrai mai immaginare quello che soffro. È assai amaro il mio dolore. Non ho conforto, devo fingere. Paolo non sa niente. Me l'aveva avvertito. Nemmeno mamma sa niente. Lo sai soltanto tu. Perché mi sentivo troppo sola. È così chiaro che Carlo intende lasciarmi. Eppure gli voglio ancora bene. Voglio vederlo, ma lui mi sfugge. Al bar non mi conviene di andarci. Vacci tu. Io? Sì, a quest'ora lo troverai di certo. Devi dirgli che a qualunque costo voglio parlare con lui. Sarà l'ultima volta, ma non possiamo lasciarci così. Ma io non lo conosco. Te lo farai chiamare. Digli che l'aspetto. Se non può venire mi dia un appuntamento dovunque, anche all'inferno. Vai, Beniamino, vai. Io non mi muovo di qui. Qui verrà, te lo dico io. Ah, presto. Dove hai imparato a servire? Scusatemi. Fate il vostro comodo qua dentro. Tutti quanti.
Approfittate perché papà è troppo buono e perché io non me ne posso interessare. Se aveste a che fare con me, tirereste diritto, tutti quanti. Ve lo dico io. Che c'è? Scusate, quello con Lucia. Ah, sì. No, Vieni. Dovevo mandarle le solite rose. Dille che gliele porterò io stesso. Vate a pigliare qualche cosa, va, a nome mio. Mannaggia la lingua, mannaggia. Gli hai parlato? No, non c'era. Tu non vuoi dire la verità, hai paura di dispiacermi. Ma fai peggio, dimmi che ti ha risposto. No, mi ha detto che non c'era, cioè no, veramente mi hanno detto che forse è partito. Vieni con me, no, non dubitare. Tu mi smonti. Lasciami agire. Gesù. Che sta? Niente, la solita gatta. Il bambino. A un momento mi faceva pigliare un colpo. Hai avuto paura? Non sappiamo cosa dire. Parlami, Pusilla, così era mia,
Quello è l'alberghetto dei cacciatori. Si chiama così, ma in effetti è un rifugio per amanti. E tu lo conosci, quell'alberghetto? Me ne hanno parlato gli amici. Dicono che sia delizioso. È nascosto come un... Immagina se fossimo là, in una stanzetta tutta cuscini. Quante cose potremmo dirci, quanti baci. Saremmo soli, soli col nostro amore, Lucia. Lucia? Lucia! Ma dove siete andati? Mi avete lasciata sola? È opprimente. Eppure certe cose le dovrebbe capire. Le capisce troppo, perciò ti tiene d'occhio. A me non ci farebbe niente se tu volessi. Sei tu piuttosto che mi resisti e non ti vuoi convincere che ti voglio bene. Quasi quasi mi fai supporre che tu sia d'accordo con me. Tu cerchi sempre di sfuggirmi e penso che tu lo faccia per attaccarmi di più a te. Lucia, ho conosciuto tante donne, non te lo nascondo. Ma tu sei quella che è entrata nella mia vita, quella che io voglio soltanto per me. Così fine non sentite appetito? Io non resisto più. Facciamo colazione là. Dove? Là è un alberghetto di campagna. No, che malinconia, è così solitario. Andiamo in qualche altro posto, non ti pare, Carlo? Oh, per me come volete. Andiamo, andiamo. Adesso sta qua. Te lo dico come dovere di amico fratello. Fraterno. Fratello, ci siamo cresciuti nella stessa casa. Ogni parola fa in osservazioni, scrivo. Vabbè, come vuoi tu. Ma scrivo col naso. Come? Col quale ti abbraccia il tuo ex imbarcato. Bene, basta. Fammela sentire. Caro Paolo, da quando sei partito non ti ho più veduto. E Lucia ti tradisce col figlio del bar. Ma come i bar tengono i figli? Con questo è cifrato, lui capisce, tu no, vai avanti. Il quale Perezzo ha lasciato a tua sorella che era la sua innamorata, che per questi piange dalla mattina alla sera. Te lo dico come dovere di amico e fratello. No. Quale ti abbraccia il tuo imbarcato. Basta, questo è l'indirizzo, questa è la busta, scrivi. E allora cerca di prendere Napoli. Sei proprio fortunato, hai visto? Torniamo a Napoli. Facciamo un viaggio espresso per Napoli. Appena pronte le stive salpiamo. Ah, questo apparecchio non vale proprio niente. Ecco, si sente subito che è Napoli. Basta, Nostromo. Grazie. A te, Paolo. Per voi niente, capo. Cattive notizie? Qui ci vuole altro, una bella cinta, le scarpine, la borsa, i guanti, tutto di pelle di uno stesso colore, non ti pare?
Va bene, grazie. Buonasera, dottore. Ci vuole molto? 5 minuti. Dottore, per favore, permettete una telefonata? Accomodatevi. Sapete dov'è? Sì, grazie. Una bustina di salicitato, per favore. Sì, Un piacere. Grazie. Bar Sorrentino. Sì, aspettate un momento. Signor Carlo, al telefono. Ah. Pronto? No, no, mi è impossibile. Non ho tempo. Sono troppo occupato. Non fare pretesti. È vile da parte tua. Capisco che non hai il coraggio di vedermi, ma non ti dirò niente. Carlo, io desidero solamente che tu... Non insistere. Solo per dirci addio. Non me lo puoi negare. Ti ho voluto bene e te ne voglio, anche se... E dove? Al solito posto. Oh, Carlo, non ti bastano le torture che mi hai dato, vuoi ancora straziarmi? Tu sai quante cose ci ricordano quei luoghi, perché dobbiamo tornarci. E va bene. Sì, il tempo per arrivarci. Te l'avevo detto, perché siamo venuti qui? Sei pallido come la cera. E io, quante cose volevo dirti, ma non ho la forza di parlare. Carlo, perché mi sfuggi? Ricordi? Ma sì, sì. Sempre. Come siamo diversi. Io sono cambiato. Lo riconosco. Non sono più quello. Il perché non me lo chiedi, te ne prego. Maria, perdonami tutto il male che ti faccio, ma è meglio che ti parli con sincerità. Un'altra donna è nel mio cuore adesso. Non riesco a distaccarmene. Non vedo che lei, Maria. Ti giuro che vorrei fuggirla, non vederla più, ma non ci riesco. È una festa mia, non lo so, ma non vivo senza di lei. Ti sarà più facile scordarti di me. Io no, non potrò mai dimenticarti. Ti sono troppo legata. E tu sai come e perché. Ma non preoccuparti per questo. Sii felice. Nessuno sa niente. E nessuno saprà mai il nostro segreto. A qualunque costo. Addio. Maria. Maria. Favorite. Ho portato qui un orologio per farlo riparare. Da quanto tempo? Sono anni. Non vi lagnate, ho tanto di quel lavoro arretrato. Com'era? Non l'ho presente. Era a forma di colonnetta e dentro ci stava un... Cariglione. Precisamente, appunto quello si era guastato. Si spingeva un bottone e suonava giovine. Basta, ho capito, mi sono ricordato. Che dite? Riuscirete a farlo suonare ancora? Io non sono tanto pratico di quel meccanismo, io faccio l'orologiaio.
Allora, se non vi dispiace, me lo restituite. È roba vostra. Però devo fare ricerche nel deposito. Di passate. Fra qualche annetto. No, bastano una ventina di giorni, al massimo un mese. Allora, mi raccomando, è un caro ricordo. Ricorderete, state tranquillo. Prego, copritemi. Arrivederci. Signorina Maria, vi sentite male? Non è niente, soltanto un capogiro. Venite sopra, vi accompagno. No, mamma potrebbe allarmarsi, non voglio impressionarla. E allora andiamo dentro, vi riposerete un po'. Ma è successo qualche cosa? Voi avete pianto? Che sta? Parlate, signori, parlate. Sedetevi. Un poco d'acqua vi farà bene. Maria, perché piangete? Avete avuto qualche dispiacere? Dispiacere d'amore? Qualcuno vi fa soffrire? Maria, parlatemi come a un... Io posso esservi padre. Io farò tutto per aiutarvi. Parlate. Teneva, Cicciranella teneva un gallo tutte notti va a cavallo. Ah, come diceva bello un coppo gallo Cicciranella. Cicciranella via, Cicciranella. Cicciranella teneva adiella, frieva l'ova camuzzarella. Ah, come bella che le radielle Cicciranella. Cicciranella via, Cicciranella. Cicciranella teneva un cane, lo portava mano a mano. Lo chiamavano pure Cinella, che l'era un cane Cicciranella. Cicciranella via, Cicciranella. Cicciranella teneva una volta, metteva per coppa e lasciava per sotto. Ah, come lasciava bella vinta tutta Cicciranella. Cicciranella via, Cicciranella. Teneva una panza, li scendevano un po' cannando. Ci voleva una carrozzella perché la panza è Cicciranella. Cicciranella via, Cicciranella. Sta bene. Venite a bere. Aspettate. Tenetevi pronto, c'è un po' di lavoro straordinario. Arriva l'Argentina, è pieno zeppo. Ah sì? E quando arriva? Poi arriva l'Argentina. Che ne so? A me che mi importa. Credo presto. E quando attraccherà? Che ne so io, ma credo da un momento all'altro. Ho saputo soltanto stamattina in capitaneria. Scriva, vieni con me. Ma perché io devo mangiare O quando arriva sto pirosco fa no, non si mangia. E perché? Il perché lo so io, vieni con me. Buonasera a tutti. Buonasera, vieni con me, cammini, vieni con me. Ma si può sapere che vuoi? L'indirizzo a Paolo l'hai scritto giusto. Giustissimo. Allora la lettera è arrivata. Certamente. Ma hai fatto un bel guaio. E perché? Ma come tu hai sempre sbagliato tutti gli indirizzi alle lettere per proprio queste che non doveva arrivare, la fai arrivare. Ma che razza di scrivana sei, cambia mestiere. Fammi piacere, guardate che razza. Sei scemo in capo. Io sono scemo in capo, ma... Va bene. Adesso tornate a casa e lasciate fare a me, ci penserò io. Vi ringrazio molto, siete troppo buoni. Ma non è il caso, non ne ricavereste nulla. Tenterò. Per queste vie ci sono già passato. Ho l'esempio di mia figlia. Certi disgraziati bisogna subito metterli a dovere. Ve lo giuro, Gesualdo, non ho rancore. È la fatalità. Sono serpenti velenosi quelli che approfittano delle giovani come voi. Non si deve aver pietà. A lui, perdono. Non voglio sapere chi è la donna che me l'ha rubato. Non voglio conoscerla. Lo so, dovrei ribellarmi o magari supplicarla. Ma a che varrebbe? L'amore non si ottiene né con la forza né per pietà. E quando si è perduto, è inutile ricercarlo. Su, ora andate a riposare e cercate di calmarvi. Me la vedrò io. No, vi prego, Gesualdo, non voglio scandali. Preferisco soffrire. Abbraccerò la croce e mi rassegnerò. Se ne avrò la forza. Scusatemi, buonanotte. Io vorrei sapere chi ti chiama in certi impicci. La voce del rimorso. Voglio fare per lei quello che non feci per mia figlia. È la buona occasione per togliermi questa spina dal cuore. Tu che mi guardi dal cielo, forse solo così potrei perdonarmi.
può chiudere il portone? Sì, è già tardi. Che vuoi? Prologo dei pagliacci, sbrigati. Devo parlarti. E a quest'ora te vieni. È urgente assai. Il ver tu dici, io tosto vengo te qua a favellar. Ma che stai scherzando? Di che si tratta? Maria. Il fidanzato l'ha tradito, lo so. Come lo sai? Lo dovevo sapere solo io. Voglio vedere se sai un'altra cosa. Spicci, di che sei venuto a fare? Il fidanzato di Maria è l'amante di Lucia. Lucia? E chi è? Lo vedi che non lo sai? No. Lucia è l'innamorata di Paolo. Come si intrecciano le cose? Ne sei sicuro? Io l'ho visto io riconosco. Paolo domani o dopodomani sarà qua. Che? Torna. Mamma mia, non voglio il cielo e quello viene a saperlo. Lo sa, io... Che l'hai scritto? Poche parole, ma gli ho scritto tutto. Cretino. Ma come, sono cose che si scrivono queste? L'hai messo sul fuoco ardente quel povero giovane. Qua succederà un guaio, è inevitabile. Ma lo capisci che può succedere un guaio? Perciò sono venuto qua. Gesù, ma non si può far niente. Che posso farci? Santo cielo, da un giorno all'altro si può distruggere una famiglia. E adesso che ci pensi a fare? Chi ci sta pensando? Vai. Domani mattina trovati qui. Dobbiamo uscire insieme. A che ora vieni? Alle 8 precise. Tu aspettami fino alle 9. Se per le 10 non sono venuto, verso le 11 e mezza te ne puoi andare, vuol dire che non vengo più. Vattene. Cammina. C'è posta? Un'altra cartolina degli sposi, sono ancora in viaggio. A che ora Carlo verrà a prenderti? Non verrà, ci aspetta. Non l'ho fatto ma il vicinato. Un maledetto vicinato. E dove ci aspetta? Lo so io. Sta piano, c'è tempo. Gioia mia, abbi pazienza. E ieri che ti ha risposto quando gli hai parlato dell'anello? Me lo fa. Col brillante? Sì, e 2 rubini. Hai visto? Se non te l'avessi consigliato io non l'avresti mai chiesto. Così bisogna fare. E in seguito devi farti regalare la collana d'oro, perché quella che hai è falsa e brutta. Ma non pensi che lui finirà col chiedere, tu mi capisci? E tu devi essere scaltra. Devi rimandare, promettere sempre e concedere mai. Quando non gli andrà più, cambieremo soggetto. Di questi tipi disposti a spendere per una donna giovane e bella, se ne trovano tanti. E uno migliore dell'altro. Ancora. Carlo Sorrentino. Devo parlargli, ma da stamattina non riesco a trovarlo. E venite a cercarlo qui. E chi lo conosce? E invece so che ci viene spesso qui. Siete male informato. Voi non siete informati abbastanza. Questo signor Carlo ha abbandonato la fidanzata per mettersi con vostra figlia. E la povera giovane che piange e soffre per lui, sapete chi è? È la sorella di Paolo. Paolo lo conoscete, no? Ma che ne so io? Che vuoi dirmi? Non voglio sapere niente. Dovete sentirmi, perché è vostro dovere. Ma insomma, chi siete voi? Non vi riguarda. Io vengo per amore di pace, per avvertirvi che Paolo sa tutto, ha saputo tutto, e stasera o domani sarà a Napoli. Bisogna provvedere, egregia signore, e subito. Non c'è da stare tranquilli. Signor, cerchiamo di evitare guai. Signor, ma capite? Voi impicciatevi dei fatti vostri, che ai miei ci penso io. E va bene. Buongiorno. E cosa si fa adesso?
Te lo dicevo io che questo momento sarebbe arrivato. Non c'è da venirsi, non è poi la fine del mondo. Ma Paolo appena sbarca viene qui e allora che accadrà? Non ti troverà. Tutto fatto? Un accidente. Dove è andato a capitare quel povero diavolo? Beniamino, qua bisogna trovare questo Carlo anche in capo al mondo. A qualunque... Ma andiamo. Dove? In capo al mondo. Ma dove crede che sia in capo al mondo? Chi lo sa? Dopo 3 o 4 giorni i bollori di Paolo dovranno calmarsi. Sarà costretto a ripartire e col tempo si convincerà. Ma per adesso non deve trovarci. Potremmo trasferirci per pochi giorni in quell'alberghetto di campagna. Si starebbe nascosto e al sicuro. Ci ho già pensato, mia cara. Però io devo fingere di dover partire improvvisamente e invece me ne andrò da un'amica. E perché tutto questo? Perché deve sparire anche Carlo. Paolo lo cercherà e chissà come potrebbe finire. E poi ci sono anch'io. Carlo non ha scopo di venirci, di isolarsi lassù. Non capisco. Dovrei restare sola con Carlo lassù. A male estremo, rimedio estremo. Ma tu rifletti su quello che dici. È la sola salvezza. Tutto sommato si tratta di un caso normalissimo. Quante volte avrei letto sui giornali colombi che prendono il volo? Lo fanno quando i genitori si oppongono e facciamo conto che si sia opposto il padre di Carlo. Ma come ragioni? Ma sei impazzita? In altre parole, io dovrei far intendere a Carlo che voglio scappare con lui. Esatto. Naturalmente con una certa astuzia, facendo uscire la serpe dalla sua manica. No, è impossibile. Non lo farò. Beh? Tu farai ciò che io voglio. Non ti ho mai dato il permesso di ribellarti. Cos'è questa novità? Ti metterò io per la strada e vedrai che tutto andrà bene. Stammi a sentire. Ora ti spiego come dovrai comportarti con Carlo. Accomodatevi, signorina. Veramente avevo appuntamento con Carlo. Dov'è? Ha mandato me per lui, è ancora occupato, ma vi raggiungerà subito. Favorite. Ma... Vi prego, potete fidarvi, sono un caro amico di Carlo. So tutto, devo lasciarvi all'alberghetto dei cacciatori. Ho qui anche la sua valigetta. Su, montate su, non ho intenzione di rapirvi. Io me ne vado a letto, domani dovrò alzarmi presto, certamente arriverà Paolo. E tu perché sei ancora sveglia? Va a riposare. Sì, mamma, fra poco. Buonanotte, cara. Mamma. Figlia cara, non c'è bisogno di scoraggiarsi così. Il Dio ci assisterà, non dubitare. Su, allegra, così ti rovini la salute. Riposati. Buonanotte, tesoro. Buonanotte. Madonnina, perdonami, non so io stessa quello che sto per fare. È più forte di me. Come potrei spiegare a mamma, a Paolo? Tutto a posto? Ti osservo. Ma devi arrivarci presto, si è spaventata, voleva tornarsene a casa, ce n'è voluto per convincerla. Ha ragione, non mi ha visto. Ma io ho dovuto aspettare mio padre per bussare a denari e devo tornarci. A proposito, gli ho detto che vado a Milano in gita con degli amici, eventualmente sappiti regolare. Mi aspetti? Sì, anche per parlarti. Che c'è? Mi pare che questa volta ti sei imbarcato male. Madre e figlia ti hanno incantato. Ho l'impressione che pensino di ricattarti. Che immaginazione. La madre non è partita come ti hanno fatto credere. Ho saputo che sei nascosta e so pure dove. Chiacchiere. Vado da mio padre. Io non mi muovo di qui, dobbiamo parlare ancora su questo argomento. Torno subito.
Salute Paolo, hai visto che bella luna? È una meraviglia. Sì, ma guarda com'è rossa. Per certuni è brutto segno, è di malaugurio. Ma che vai dicendo? È chiuso, non c'è nessuno. È rientrato mio figlio? No, cavaliere. Ah, eccolo. Buongiorno. Ah, sei qui. Buon appetito. Perché non mangi? No, papà, non ho tempo. Sei sempre deciso a partire? Sì, papà, ho già preso tutti gli accordi. Aspetto te. Sono io, caro, che aspetto. Tu metta a giudizio una buona volta. Non ho contanti. Eccoti 2 assegni. Grazie, papà. Ti saluto. Non so quando ritornerò, ma credo al massimo fra una settimana. Hai letto il giornale? No. Perché? Leggilo. Io credo che ti possa riguardare. Ma mi auguro di essermi sbagliato. Per quale motivo dovrei leggere il giornale? Leggi. Ti capirai. Ma spiegami, papà. Avete visto Carlo, il figlio del padrone? È uscito un momento fa. Ritornerà? Non so. È probabile. Volete lasciar detto qualche cosa? No, grazie, buonasera. Ma come sta? Il giornale non lo dice. E quando l'hanno interrogata non ha voluto fare alcuna dichiarazione. Ma è quella signorina che prima faceva da cassiera in questo bar? Ah, precisamente, quella giovane bruna, alta, tanto brava. Ve la ricordate? Ah, non m'ero sbagliato. Permettete? Non c'è da preoccuparsi, tranquillizzate. Portiere, un momento. Chi è? Scusate, la signorina Maria Cassino, quella che... Primo piano, seconda porta. Sentite, per favore, io sono il fidanzato della signorina e... Carlo. Sì, Carlo. Tu? Un momento, lasciatemi spiegare. E hai il coraggio di venire qui? No, piano. Non sapete ancora quello che voglio dire né perché sono venuto. Parlo. Per fortuna il veleno che ha preso non è di quelli mortali. È inutile dirvi che è assolutamente fuori pericolo. L'ospedale non l'avrebbe rilasciato. Non ero convinto, ma vi ho fatto chiamare perché voglio che sia curata alla perfezione. Non deve mancarle nemmeno il superfluo. Ben inteso, a conto mio. Barone, come potremmo ringraziarvi? È la ragazza che ne è degna e io ho tanto bisogno di fare buone azioni. Queste bisogna dargliele subito. Beniamino. Dottore, la fido completamente alle sue cure. No. A nome mio. Troppo buono. Corri in farmacia subito. Ma stia tranquillo, la ragazza guarirà al più presto. Non ne dubito affatto. Da te venivo. E dove ti trovavo? Invece sono venuto io. È stato meglio per tutti e due. Siete suo parente? No, ma ho un debito di coscienza da pagare. Capisco. Non credevo che mi volesse bene sino al punto di disprezzare la vita. Appena ho saputo sono corso qui. Insomma, tu sei pentito. Però ho già detto, voglio il suo perdono, ma ho paura che non mi si creda. Vieni con me. T'accompagno io. Mi aiutate voi? Ci penso io. È questo che volevo chiedere.
Maria, guardami in faccia. Perché me l'hai nascosto? Non dovevi aver segreti con me. Permesso, donna Maddalena? Che c'è? Scusate, Dite, dite. fuori c'è qualcuno che non ha il coraggio di chiedergli perdono. Io credo che tutti possiamo sbagliare, no? Avere una colpa. Quello che però è il pentissene. E lui è pentito. Lui chi? Carlo? Carlo! Maria. Donna Maddalena, mi sembra che vi hanno chiamata. Andate, andate. Ma è proprio vero che ti tengo vicino. Ancora con te. È vero, Maria. E non ti lascerò più. Sono più contenta se te ne vai. Strano. E perché? Può arrivare mio fratello. È bene che gli parli prima io o mia madre. Gli hanno scritto tutto e avrà letto i giornali. Trovandoti qui, chissà cosa potrebbe accadere. Da retta a me è meglio evitare. È un tipo violento e poi ti conosce. Beh, lo conosco anch'io, ma non mi fa paura. Ormai ho la coscienza a posto. Questi momenti resteranno i più belli di tutta la mia vita. Mi sembra un sogno. Un sogno meraviglioso. E vorrei che non terminasse mai. Che volete fare, signorina? Qui potete stare tranquilla, no? Voglio andare via, non resisto più a stare qui. Oh, è impossibile. A quest'ora non ci sono più mezzi. Siamo molto lontano dal centro. Date retta a me. Andate nella vostra camera, riposate e domani partirete. Non ci voglio stare in quella camera, mi... Ma allora, benedetta figlia, che cosa ci siete venuta a fare qui? Mi ci hanno portata e io non volevo. Come? Se venisse qualcuno a cercarmi, fatemi la carità, dite che non ci sono, che sono andata via. Vedete, io me ne sto qui, appena fa giorno scapperò. Ho il denaro per pagarvi, non dubitate. In tanti anni non mi è mai capitato fatto simile. L'importante è che tua sorella si sia salvata. Se fosse morta ti avrei già scannato come una... Non credere di farla franca perché ti sei fatto trovare vicino a lei, pentito e perdonato. Vigliacco, tu l'inganni ancora e per paura del mio arrivo... Nessuna paura. Arrivavi o non arrivavi avrei fatto lo stesso. Sono andato subito da lei per chiederle perdono e dirle che farò il mio dovere. E aspettavi che si avvelenasse per farlo? Ci voleva questo per farti decidere? Ci voleva. È servito per levarmi dagli occhi la benda che mi ci aveva messo un'altra donna. Qui ti volevo, farabutto, un'altra donna. È per questo che ti odio e non ti perdono. Tu hai abbandonata Maria e l'hai tradita con la donna che apparteneva a Ti sei presa Lucia e a me non pensavi. Ma quale Lucia? Pensaci adesso e dammi conto di tutto. Adesso che... E lasciami parlare. Non sai che Lucia mi appartiene? Lucia ti appartiene? Sì, mi appartiene, anche se me l'hai rubata. Io non l'ho rubata. Potrei dire che mi è stata quasi offerta. Che significa? Parla chiaro, spiegati. Di te non ho mai saputo niente. Né madre né figlia me ne hanno mai accennato. Come? Non ti hanno mai detto che... Mai, mai. Quelle da me cercavano altro. Me ne sono solo oggi, anzi stasera. A casa non le ho trovate. Ma non potevi trovarle. Lucia mi aspettava altrove e mi aspetta ancora. Libera. Sola. A mia disposizione. Io, appena ho saputo il fatto, sono corso invece da Maria, da tua sorella. Allora tu sai dov'è? Dimmelo, voglio saperlo, parla. Lucia, dov'è? Ti prego, Paolo, calmati. Così è impossibile ragionare. Paolo, dove vai? Torna a casa. Tua madre e tua sorella ti aspettano. Vaga distrattamente abbandonata, gli occhi sotto cappiella nuda, mani in da sacca povera aizzata, vaga viscanne stelle caso asciuta.
c'è sta nessuno, e chi amma non mi posso vedere, ma tutta gente che parla te, risponde tardi che può sapere, che non c'è sta nessuno. Luna rossa, chi mi sarà sincera, luna rossa se ne chiuda la pena, senza me vedere, e dico ancora che aspetta a me, farò balcone stanotte per te, santo fammi vedere, ma non c'è sta nessuno, ma non c'è sta Capisco che ti sorprenda vedermi qui. E poi a quest'ora. Anch'io sono sorpresa di non trovarti nella tua camera. Ma che sei venuta a fare? Non allarmarti, cara, è cosa da niente. Carlo ha cambiato idea. Ti ha vista? È venuto quel suo amico con questa lettera. Dice che vuole lasciarti. Ti manda questo assegno per pagarti il disturbo. Ah, il denaro non si rifiuta mai. Ora senti, c'è un'altra cosa. Penso che quei due possano incontrarsi. Se si scorrino tra loro non mi importa niente, ma Paolo potrebbe venire a sapere dove ti trovi. Perciò bisogna allontanarsi anche da qui. E già che sei pronta, andiamo, il taxi è giù. Che vuoi fare? Sei stato in questo inferno. Sei tu che senza scrupoli e senza rimorsi mi porti alla rovina. Tieni la lingua a posto. No, voglio finirla, una volta per sempre. Nemmeno una madre snaturata avrebbe agito come hai agito tu. Hai potuto fare ciò che hai fatto perché non mi sei madre, e nemmeno matrigna. Sto zitta, finiscila. No, voglio parlare. Nessuno lo sa, ma tutti adesso lo devono sapere. Mi pigliasti bambina all'ospizio solo per capriccio. Ti occorreva un giocattolo per soddisfare la tua mania. Mi hai cresciuta credendo che fossi una bambina senza anima, piegandomi al tuo istinto e alla tua volontà. Tutto questo lo sapevo, ma ho dovuto sopportarti. Ero la tua schiava. Ma ora basta, non voglio più vederti, lasciami. Affronterò da sola il destino. Vattene, vattene! Quando ti sarai calmata ragioneremo. Ti aspetto di là. Ma se vi dico che non c'è, volete entrare per forza? È una prepotenza bella e buona. Sarà, ma faccio come mi pare. Oh, non dirmi niente. Ne varrebbe la pena. Comincia a capire che è finito il tempo di quando eri il tuo zimbello. Chi aspetti non verrà, sgualdrina. Paolo, giudicami come vuoi, ma vorrei spiegarti. Non ho orecchie per le tue bugie, la mia bontà l'ho tutta sprecata per te. Sei stata tu a riempirmi il cuore di odio e a quest'odio ora dovrai rispondere. Hai paura, eh? Non tremare, fermati! No! Zitta, non gridare! T'ho detto non gridare! Sei buono! Lasciami! La tua vita non vale il bene che ti ho voluto. Non basta a pagarmi tutto il male che mi hai fatto. Figlia cara! Lucia! Lucia! No! Assassino! L'hai uccisa! L'hai uccisa! Parla, parla!
non agitarti, mamma, calmati, cosa vuoi fare? Ma ci pare poco, a momenti sono le 4, il piroscafo salpa alle 4:30. Potevano avvertire prima di questa partenza improvvisa. Quel marinaio è venuto appena un'ora fa. Ma allora tu non hai capito proprio niente. Paolo aveva l'obbligo di andare a prendere ordini e non se n'è curato, non avendo mandato quell'uomo per avvisarlo della partenza. Benedetto figliuolo, è uscito stamattina e si è scordato di tutti. L'avranno trattenuto gli amici. Mi intendo io. E tu che ci stai a fare qui? Muoviti! Corri, cerca Paolo, c'è urgenza, non lo capisci? Vado. Ma dove? Tu sai dove lo puoi trovare. Sbrigati, va! No, possibile, non siamo più d'accordo. Sei stupido e rimbambito. Basta, finiscila. Ah, mi fai ridere. Devi finirla, capito? Qui comando io. Vergognato, mi fai patire la fame, vuoi pure comandare. Ricordati che qui comando io. Clementina, finiscila. Se non fai ciò che ti dico io, faccio correre i carabinieri, Gesualdo. Quindi tu mi conosci, non mi provocare. Clementina, non mi fa perdere il controllo. Ma quando lo perdi? Ah, ho perduto il controllo. Poi Gesualdo sta facendo il passo con la moglie da 3 ore. Ma che dici? Che c'è? Canta. Canta. Devi partire. Come l'hai saputo? Sei stato a bordo? No, guarda. Quando devo partire? Domani? No, Stasera? No. Allora non devo partire? No, devi... Spiegati. Andiamo sopra, facciamo più presto, andiamo. se no parto pirosca. Buonanotte, è partito un bastimento. Ah, sei qui? Sì, mi sono licenziata, non ci vado più al bar. Mamma? Te l'avevo detto che ti avrebbero sbarcato. Ma meglio così. Diceva Pulcinella, per mare non ci sono taverne. Io vado avanti. Vai, ti raggiungo subito. Volta tornerò presto. E tu, Maria, non t'affliggere. C'è tuo fratello che penserà anche per te. Ciao. Ciao, mamma. Gesualdo! Arrivederci, Gesualdo. Parti così, all'improvviso. Non abbiamo fatto carica e ce ne andiamo. Che ore sono? Una parola, chi lo sa? Arrivederci, Gesualdo. Grazie. Buon viaggio. Che guardi? Ci sembra? No. Che belle rose? E lui quanto è simpatico, com'è elegante e che modi gentili. Sarà pure molto ricco, ha una macchina che è una sciccheria. Quello è il tipo di giovane che ci vorrebbe per te, invece tu... È venuto. E tu sei così mal vestita. Avanti, su, presto, mettiti un altro abito. Fatti bella prima di affacciarti. Ma vuoi scherzare? Sono quasi le 5, deve venire Paolo. Dio mio, sarà lui, vado ad aprire. Che vuoi? Voi siete Lucia? No, Lucia è mia figlia. Ah, Paolo è partito. È partito, va bene. Improvvisamente. Ho capito, non ha avuto tempo di questo. Va bene. Scriverà. No, non mi ha fatto finire. Ma che è successo? Su, sveglia, fatti a vestire, darrete a me.
accetterete un liquore. Certo non sarà di vostro gusto, perché voi siete un raffinato. Per carità. Ma dovete compatire. Per me... Lucia, dobbiamo vederci. Ho da parlarvi, ma di cose che si possono dire solamente a quattro occhi. Voi avete già capito, vero? Ti ho confessato tutto, Beniamino. Ora puoi capire perché mi sono ridotta così. Ma non potrai mai immaginare quello che soffro. È assai amaro il mio dolore. Non ho conforto, devo fingere. Paolo non sa niente. Me l'aveva avvertito. Nemmeno mamma sa niente. Lo sai soltanto tu. Perché mi sentivo troppo sola. È così chiaro che Carlo intende lasciarmi. Eppure gli voglio ancora bene. Voglio vederlo, ma lui mi sfugge. Al bar non mi conviene di andarci. Vacci tu. Io? Sì, a quest'ora lo troverai di certo. Devi dirgli che a qualunque costo voglio parlare con lui. Sarà l'ultima volta, ma non possiamo lasciarci così. Ma io non lo conosco. Te lo farai chiamare. Digli che l'aspetto. Se non può venire mi dia un appuntamento dovunque, anche all'inferno. Vai, Beniamino, vai. Io non mi muovo di qui. Qui verrà, te lo dico io. Ah, presto. Dove hai imparato a servire? Scusatemi. Fate il vostro comodo qua dentro. Tutti quanti. Approfittate perché papà è troppo buono e perché io non me ne posso interessare. Se aveste a che fare con me, tirereste diritto, tutti quanti. Ve lo dico io. Che c'è? Scusate, quello con Lucia. Ah, sì. No, Ieri. Dovevo mandarle le solite rose. Dille che gliele porterò io stesso. Vate a pigliare qualche cosa, va, a nome mio. Mannaggia la lingua, mannaggia. Gli hai parlato? No, non c'era. Tu non vuoi dire la verità, hai paura di dispiacermi. Ma fai peggio, dimmi che ti ha risposto. No, mi ha detto che non c'era, cioè no, veramente mi hanno detto che forse è partito. Vieni con me, no, non dubitare. Non spara! Tu mi smonti. Lasciami agire. Gesù!
niente, la solita gatta. Sei bambino. A momento mi faceva pigliare un colpo. Hai avuto paura? Non sappiamo cosa dire. Vedi? Quello è l'alberghetto dei cacciatori. Si chiama così, ma in effetti è un rifugio per amanti. E tu lo conosci, quell'alberghetto? Me ne hanno parlato gli amici. Dicono che sia delizioso. È nascosto come un... Immagina se fossimo là, in una stanzetta tutta cuscini. Quante cose potremmo dirci, quanti baci. Staremmo soli, soli col nostro amore, Lucia. Lucia? Lucia! Ma dove siete andati? Mi avete lasciata sola? È opprimente. Eppure certe cose le dovrebbe capire. Le capisce troppo, perciò ti tiene d'occhio. A me non ci farebbe niente se tu volessi. Sei tu piuttosto che mi resisti e non ti vuoi convincere che ti voglio bene. Quasi quasi mi fai supporre che tu sia d'accordo con me. Tu cerchi sempre di sfuggirmi e penso che tu lo faccia per attaccarmi di più a te. Lucia, ho conosciuto tante donne, non te lo nascondo. Ma tu sei quella che è entrata nella mia vita, quella che io voglio soltanto per me. Così fino non sentite appetito. Io non resisto più. Facciamo colazione là. Dove? Là è un alberghetto di campagna. No, che malinconia, è così solitario. Andiamo in qualche altro posto, non ti pare, Carlo? Oh, per me come volete. Andiamo, andiamo. Adesso sta qua. Se te lo dico come dovere di amico fratello. Fraterno. Fratello, ci siamo cresciuti nella stessa casa. Ogni parola fa in osservazioni, scrivi. Vabbè, come vuoi tu. Ma scrivo col naso. Come? Col quale ti abbraccia il tuo ex imbarcato bene e basta. Fammela sentire. Caro Paolo, da quando sei partito non ti ho più veduto. E Lucia ti tradisce col figlio del bar. Ma come i bar tengono i figli?
Con questo è cifrato, lui capisce, tu no, vai avanti. Il quale Perezzo ha lasciato a tua sorella che era la sua innamorata, che per questi piange dalla mattina alla sera, e te lo dico come dovere di amico e fratello. No, quale ti abbraccia il tuo imbarcato. Basta, questo è l'indirizzo, questa è la busta, scrivi. E allora cerca di prendere Napoli. Sei proprio fortunato, hai visto? Torniamo a Napoli. Facciamo un viaggio espresso per Napoli. Appena pronte le stive salpiamo. Ah, questo apparecchio non vale proprio niente. Ecco, si sente subito che è Napoli. Mare bellata, chissà perché deve ingoppare un cuore, una ragnatela. Basta, Nostromo. Grazie. A te, Paolo. Per voi niente, capo. Cattive notizie? Qui ci vuole altro, una bella cinta, le scarpine, la borsa, i guanti, tutto di pelle di uno stesso colore, non ti pare? Una ragnatela, una ragnatela. Va bene, grazie. Buonasera, dottore. Ci vuole molto? 5 minuti. Dottore, per favore, permettete una telefonata? Accomodate. Sapete dov'è? Sì, grazie. Una bustina di telecitato, per favore. Sì, un cachet. Grazie. Bar Sorrentino. Sì, aspettate un momento. Signor Carlo, al telefono. Ah. Pronto? No, mi è impossibile. Non ho tempo. Sono troppo occupato. Non fare pretesti. È vile da parte tua. Capisco che non hai il coraggio di vedermi, ma non ti dirò niente. Carlo, io desidero solamente che tu... Non insistere. Solo per dirci addio. Non me lo puoi negare. Ti ho voluto bene e te ne voglio, anche se... E dove? Al solito posto. Oh, Carlo, non ti bastano le torture che mi hai dato, vuoi ancora straziarmi? Tu sai quante cose ci ricordano quei luoghi, perché dobbiamo tornarci. E va bene. Sì, il tempo per arrivarci. Te l'avevo detto, perché siamo venuti qui? Sei pallido come la cera. E io, quante cose volevo dirti, ma non ho la forza di parlare. Carlo,
Che mi sfuggi. Ricordi. Ma sì, sì. Sempre. Come siamo diversi. Io sono cambiato. Lo riconosco. Non sono più quello. Il perché non me lo chiedi, te ne prego. Maria, perdonami tutto il male che ti faccio, ma è meglio che ti parli con sincerità. Un'altra donna è nel mio cuore adesso. Non riesco a distaccarmene. Non vedo che lei, Maria. Ti giuro che vorrei fuggirla, non vederla più, ma non ci riesco. È una festa mia, non lo so, ma non vivo senza di lei. Ti sarà più facile scordarti di me. Io no, non potrò mai dimenticarti. Ti sono troppo legata. E tu sai come e perché. Ma non preoccuparti per questo. Sii felice. Nessuno sa niente. E nessuno saprà mai il nostro segreto. A qualunque costo. Addio. Maria. Maria. Favorite. Ho portato qui un orologio per farlo riparare. Da quanto tempo? Sono anni. Non vi lagnate, ho tanto di quel lavoro arretrato. Com'era? Non l'ho presente. Era a forma di colonnetta e dentro ci stava un... Cariglione. Precisamente, appunto quello si era guastato. Si spingeva un bottone e suonava Giovine. Basta, ho capito, mi sono ricordato. Che dite? Riuscirete a farlo suonare ancora? Io non sono tanto pratico di quel meccanismo. Io faccio l'orologiaio. Allora, se non vi dispiace, me lo restituite. È roba vostra. Però devo fare ricerche nel deposito. Ripassate. Fra qualche annetto? No, bastano una ventina di giorni, al massimo un mese. Allora, mi raccomando, è un caro ricordo. Ricorderete, state tranquillo. Prego, copritemi. Arrivederci. Signorina Maria, vi sentite male? Non è niente, soltanto un capogiro. Venite sopra, vi accompagno. No, mamma potrebbe allarmarsi, non voglio impressionarla. E allora andiamo dentro, vi riposerete un po'. Ma è successo qualche cosa? Voi avete pianto? Che sta? Parlate, signori, parlate. Sedetevi. Un poco d'acqua vi farà bene. Maria, perché piangete? Avete avuto qualche dispiacere? Dispiacere d'amore? Qualcuno vi fa soffrire? Maria, parlatemi come a un... Io posso esservi padre. Io farò tutto per aiutarvi. Parlate. Teneva, Cicciranella teneva un gallo tutte notti va a cavallo. Ah, come diceva bello un coppo gallo Cicciranella. Cicciranella mia, Cicciranella. Cicciranella teneva adiella, frieva l'ova camuzzarella. Ah, come bella che le radielle Cicciranella. Cicciranella mia, Cicciranella. Cicciranella teneva un cane, lo portava mano a mano. Lo chiamavano Pulcinella, che l'era un cane Cicciranella. Cicciranella mia, Cicciranella.
Ciceranella teneva una volta, metteva per coppa e lasciava per sotto. Ah, come lasciava bella vinta tutta Ciceranella. Ciceranella mia, Ciceranella. Le teneva una panza, le scendevano un po' cannando. Ci voleva una carrozzella perché la panza è Ciceranella. Ciceranella mia, Ciceranella. Sta bene. Venite a bere. Aspettate. Tenete di fronte, c'è un po' di lavoro straordinario, arriva l'Argentina, è pieno zeppo. Ah sì? E quando arriva? Poi arriva l'Argentina. Che ne so? A me che mi importa. Credo presto. E quando attraccherò? Che ne so io, ma credo da un momento all'altro l'ho saputo soltanto stamattina in capitaneria. Scriva, vieni con me. Ma perché io devo mangiare O quando arriva sto pirosco fa no, non si mangia. E perché? Il perché lo so io, vieni con me. Buonasera a tutti. Buonasera, vieni con me, cammini, vieni con me. Ma si può sapere che vuoi? L'indirizzo a Paolo l'hai scritto giusto, giustissimo. Allora la lettera è arrivata. Certamente. Ma hai fatto un bel guaio. E perché? Ma come tu hai sempre sbagliato tutti gli indirizzi alle lettere per proprio queste che non doveva arrivare, la fai arrivare. Ma che razza è scrivana sei, cambia mestiere. Fammi piacere, guardate che razza. Si scema in capo. Io sono scema in capo, ma... Va bene. Adesso tornate a casa e lasciate fare a me, ci penserò io. Vi ringrazio molto, siete troppo buoni, ma non è il caso, non ne ricavereste nulla. Tenterò. Per queste vie ci sono già passato. Ho l'esempio di mia figlia. Certi disgraziati bisogna subito metterli a dovere. Ve lo giuro, Gesualdo, non ho rancore. È la fatalità. Sono serpenti velenosi quelli che approfittano delle giovani come voi. Non si deve aver pietà. A lui, per fortuna. Non voglio sapere chi è la donna che me l'ha rubato. Non voglio conoscerla. Lo so, dovrei ribellarmi o magari supplicarla. Ma che varrebbe? L'amore non si ottiene né con la forza né per pietà. E quando si è perduto, è inutile ricercarlo. Su, ora andate a riposare e cercate di calmarvi. Me la vedrò io. No, vi prego, Gesualdo, non voglio scandali. Preferisco soffrire. Abbraccerò la croce e mi rassegnerò. Se ne avrò la forza. Scusatemi, buonanotte. Io vorrei sapere chi ti chiama in certi impicci. La voce del rimorso. Voglio fare per lei quello che non feci per mia figlia. È la buona occasione per togliermi questa spina dal cuore. Tu che mi guardi dal cielo, forse solo così potrei perdonarmi. Si può chiudere il portone? Sì, è già tardi. Che vuoi? Prologo dei pagliacci, sbrigati. Devo parlarti. E a quest'ora te vieni. È urgente assai. Il ver tu dici, io tosto vengo te qua a favellar. Ma che stai scherzando? Di che si tratta? Maria. Il fidanzato l'ha tradito, lo so. Come lo sai? Lo dovevo sapere solo io. Voglio vedere se sai un'altra cosa. Spicci, di che sei venuto a fare? Il fidanzato di Maria è l'amante di Lucia. Lucia? E chi è? Lo vedi che non lo sai? No. Lucia è l'innamorata di Paolo. Come si intrecciano le cose? Ne sei sicuro? Io l'ho visto io riconosco. Paolo domani o dopodomani sarà qua. Che? Torna. Mamma mia, non voglio il cielo e quello viene a saperlo. Lo sa, io... Gliel'hai scritto? Poche parole, ma gli ho scritto tutto. Cretino. Ma come, sono cose che si scrivono queste? L'hai messo sul fuoco ardente quel povero giovane. Qua succederà un guaio, è inevitabile. Ma lo capisci che può succedere un guaio? Perciò sono venuto qua. Gesù, ma non si può far niente. Che posso farci? Santo cielo. Da un giorno all'altro si può distruggere una famiglia.
adesso che ci pensi a fare? Chi ci sta pensando? Vai, vai. Domani mattina trovati qui. Dobbiamo uscire insieme. A che ora vieni? Allora, alle 8 per precise. Tu aspettami fino alle 9. Se per le 10 non sono venuto, verso le 11 e mezza te ne puoi andare, vuol dire che non vengo più. Vattene, vattene. Cammina. C'è posta? Un'altra cartolina degli sposi, sono ancora in viaggio. A che ora Carlo verrà a prenderti? Non verrà, ci aspetta. Non l'ho fatto ma il vicinato. Un maledetto vicinato. E dove ci aspetta? Lo so io. Sta piano, c'è tempo. Gioia mia, abbi pazienza. E ieri che ti ha risposto quando gli hai parlato dell'anello? Me lo fa. Col brillante? Sì, e 2 rubini. Hai visto? Se non te l'avessi consigliato io non l'avresti mai chiesto. Così bisogna fare. E in seguito devi farti regalare la collana d'oro, perché quella che hai è falsa e brutta. Ma non pensi che lui finirà col chiedere, tu mi capisci? E tu devi essere scaltra. Devi rimandare, promettere sempre e concedere mai. Quando non gli andrà più, cambieremo soggetto. Di questi tipi disposti a spendere per una donna giovane e bella, se ne trovano tanti. E uno migliore dell'altro. Ancora. Carlo Sorrentino. Devo parlargli, ma da stamattina non riesco a trovarlo. E venite a cercarlo qui. E chi lo conosce? E invece so che ci viene spesso qui. Siete male informato. Voi non siete informati abbastanza. Questo signor Carlo ha abbandonato la fidanzata per mettersi con vostra figlia. E la povera giovane che piange e soffre per lui, sapete chi è? È la sorella di Paolo. Paolo lo conoscete, no? Ma che ne so io? Che dirmi? Non voglio sapere niente. Dovete sentirmi, perché è vostro dovere. Ma insomma, chi siete voi? Non vi riguarda. Io vengo per amore di pace, per avvertirvi che Paolo sa tutto, ha saputo tutto, e stasera o domani sarà a Napoli. Bisogna provvedere, egregia signore, e subito. Non c'è da stare tranquilli. Signor, cerchiamo di evitare guai. Signor, ma capite? Voi impicciatevi dei fatti vostri, che ai miei ci penso io. E vabbè. Buongiorno. E cosa si fa adesso? Te lo dicevo io che questo momento sarebbe arrivato. Non c'è da venirsi, non è poi la fine del mondo. Ma Paolo appena sbarca viene qui e allora che accadrà? Non ti troverà. Tutto fatto? Un accidente. Dove è andato a capitare quel povero diavolo? Beniamino, qua bisogna trovare questo Carlo anche in capo al mondo. A qualunque... Ma andiamo. Dove? In capo al mondo. Ma dove crede che sia in capo al mondo? Chi lo sa? Dopo 3 o 4 giorni i bollori di Paolo dovranno calmarsi. Sarà costretto a ripartire e col tempo si convincerà. Ma per adesso non deve trovarci. Potremmo trasferirci per pochi giorni in quell'alberghetto di campagna. Si starebbe nascosto e al sicuro. Ci ho già pensato, mia cara. Però io devo fingere di dover partire improvvisamente e invece me ne andrò da un'amica. E perché tutto questo? Perché deve sparire anche Carlo. Paolo lo cercherà e chissà come potrebbe finire. E poi ci sono anch'io. Carlo non ha scopo di venirci, di isolarsi lassù. Non capisco. Dovrei restare sola con Carlo lassù. A male estremo, rimedio estremo. No, ma tu rifletti su quello che dici. È la sola salvezza. Tutto sommato si tratta di un caso normalissimo. Quante volte avrei letto sui giornali colombi che prendono il volo? Lo fanno quando i genitori si oppongono e facciamo conto che si sia opposto il padre di Carlo. Ma come ragioni? Ma sei impazzita? In altre parole, io dovrei far intendere a Carlo che voglio scappare con lui. Esatto. Naturalmente con una certa astuzia, facendo uscire la serpe dalla sua manica. No, è impossibile. Non lo farò. Beh? Tu farai ciò che io voglio. Non ti ho mai dato il permesso di ribellarti. Cos'è questa novità? Ti metterò io per la strada e vedrai che tutto andrà bene. Stammi a sentire. Ora ti spiego come dovrai comportarti con Carlo. Accomodatevi.
avevo appuntamento con Carlo. Dov'è? Ha mandato me per lui, è ancora occupato, ma vi raggiungerà subito. Favorite. Ma Vi prego, potete fidarvi, sono un caro amico di Carlo. So tutto, devo lasciarvi all'alberghetto dei cacciatori. Ho qui anche la sua valigetta. Su, montate su, non ho intenzione di rapirvi. Io me ne vado a letto. Domani dovrò alzarmi presto. Certamente arriverà Paolo. E tu perché sei ancora sveglia? Va a riposare. sì, mamma, proprio. Buonanotte, cara. Mamma. Figlia cara, non c'è bisogno di scoraggiarsi così. Il Dio ci assisterà, non dubitare. Su, allegra, così ti rovini la salute. Riposati. Buonanotte, tesoro. Buonanotte. Madonnina, perdonami, non so io stessa quello che sto per fare. È più forte di me. Come potrei spiegare a mamma, a Paolo? Tutto a posto? Ti osserva, ma devi arrivarci presto. Si è spaventata, voleva tornarsene a casa. Ce n'è voluto per convincerla. Ha ragione, non mi ha visto. Ma io ho dovuto aspettare mio padre per bussare a denari e devo tornarci. A proposito, gli ho detto che vado a Milano in gita con degli amici. Eventualmente sappiti regolare. Mi aspetti? Sì, anche per parlarti. Che c'è? Mi pare che questa volta ti sei imbarcato male. Madre e figlia ti hanno incantato. Ho l'impressione che pensino di ricattarti. Che immaginazione. La madre non è partita come ti hanno fatto credere. Ho saputo che sei nascosta e so pure dove. Chiacchiere. Vado da mio padre. Io non mi muovo di qui, dobbiamo parlare ancora su questo argomento. Torno subito. Salute Paolo, hai visto che bella luna? È una meraviglia. Sì, ma guarda com'è rossa. Per certuni è brutto segno, è di malaugurio. Ma che vai dicendo? È chiuso, non c'è nessuno. È rientrato mio figlio? No, cavaliere. Ah, eccolo. Buongiorno. Ah, sei qui. Buon appetito. Perché non mangi? No, papà, non ho tempo. Sei sempre deciso a partire? Sì, papà, ho già preso tutti gli accordi. Aspetto te. Sono io, caro, che aspetto tu metta a giudizio una buona volta. Non ho contanti. Eccoti 2 assegni. Grazie, papà. Ti saluto. Non so quando ritornerò, ma credo al massimo fra una settimana. Hai letto il giornale? No. Perché? Leggilo. Io credo che ti possa riguardare. Ma mi auguro di essermi sbagliato. Per quale motivo dovrei leggere il giornale? Leggi. E capirai. Ma spiegami, papà.
Avete visto Carlo, il figlio del padrone? È uscito un momento fa. Ritornerà? Non so. È probabile. Volete lasciar detto qualche cosa? No, grazie, buonasera. Ma come sta? Il giornale non lo dice. E quando l'hanno interrogata non ha voluto fare alcuna dichiarazione. Ma è quella signorina che prima faceva da cassiera in questo bar. Ah, precisamente, quella giovane bruna, alta, tanto brava. Ve la ricordate? Ah, non m'ero sbagliato. Permettete? Non c'è da preoccuparsi, tranquillizzate. Portiere, un momento. Chi è? Scusate, la signorina Maria Cassino, quella che... Primo piano, seconda porta. Sentite, per favore, io sono il fidanzato della signorina e... Carlo. Sì, Carlo. Tu? Un momento, lasciatemi spiegare. E hai il coraggio di venire qui? No, piano. Non sapete ancora quello che voglio dire né perché sono venuto. Parla. Per fortuna il veleno che ha preso non è di quelli mortali. È inutile dirvi che è assolutamente fuori pericolo. L'ospedale non l'avrebbe rilasciato. Non ero convinto, ma vi ho fatto chiamare perché voglio che sia curata alla perfezione. Non deve mancarle nemmeno il superfluo. Ben inteso, a conto mio. Barone, come potremmo ringraziarvi? È la ragazza che ne è degna e io ho tanto bisogno di fare buone azioni. Queste bisogna dargliele subito. Beniamino. Dottore, la fido completamente alle sue cure. No. A nome mio. Troppo buono. Corri in farmacia subito. Ma stia tranquillo, la ragazza guarirà al più presto. Non ne dubito affatto. Da te venivo. E dove ti trovavo? Invece sono venuto io. È stato meglio per tutti e due. Siete suo parente? No, ma ho un debito di coscienza da pagare. Capisco. Non credevo che mi volesse bene sino al punto di disprezzare la vita. Appena ho saputo sono corso qui. Insomma, tu sei pentito. Però ho già detto, voglio il suo perdono, ma ho paura che non mi si creda. Vieni con me. T'accompagno io. Mi aiutate voi? Ci penso io. È questo che volevo chiedere. Maria, guardami in faccia. Perché me l'hai nascosto? Non dovevi aver segreti con me. Permesso, donna Maddalena? Che c'è? Scusate, Dite. fuori c'è qualcuno che non ha il coraggio di chiedervi perdono. Io credo che tutti possiamo sbagliare, no? Avere una colpa. Quello che però è il pentissene. E lui è pentito. Lui chi? Carlo? Maria. Donna Maddalena, mi sembra che vi hanno chiamata. Andate. Ma è proprio vero che ti tengo vicino. Ancora con te. È vero, Maria. E non ti lascerò più. Sono più contenta se te ne vai. Strano. E perché? Può arrivare mio fratello. È bene che gli parli prima io o mia madre. Gli hanno scritto tutto e avrà letto i giornali. Trovandoti qui, chissà cosa potrebbe accadere. Da retta a me è meglio evitare. È un tipo violento e poi ti conosce. Beh, lo conosco anch'io, ma non mi fa paura. Ormai ho la coscienza a posto. Questi momenti resteranno i più belli di tutta la mia vita. Mi sembra un sogno. Un sogno meraviglioso. E vorrei che non terminasse mai. Che volete fare, signorina? Qui potete stare tranquilla, no? Voglio andare via, non resisto più a stare qui. Oh, è impossibile. A quest'ora non ci sono più mezzi. Siamo molto lontano dal centro. Date retta a me. Andate nella vostra camera, riposate e domani partirete. Non ci voglio stare in quella camera, Ma allora, benedetta figlia, che cosa ci siete venuta a fare qui? mi ci hanno portata e io non volevo. Come?
Se venisse qualcuno a cercarmi, fatemi la carità, dite che non ci sono, che sono andata via. Vedete, io me ne sto qui, appena fa giorno scapperò. Ho il denaro per pagarvi, non dubitate. In tanti anni non mi è mai capitato fatto simile. L'importe è che tua sorella si sia salvata. Se fosse morta ti avrei già scannato come una... Non credere di farla franca perché ti sei fatto trovare vicino a lei, pentito e perdonato. Vigliacco, tu l'inganni ancora, e per paura del mio arrivo... Nessuna paura. Arrivavi o non arrivavi, avrei fatto lo stesso. Sono andato subito da lei per chiederle perdono e dirle che farò il mio dovere. E aspettavi che si avvelenasse per farlo? Ci voleva questo per farti decidere? Ci voleva. È servito per levarmi dagli occhi la benda che mi ci aveva messo un'altra donna. Qui ti volevo, farabutto, un'altra donna. È per questo che ti odio e non ti perdono. Tu hai abbandonata Maria e l'hai tradita con la donna che apparteneva a... Ti sei presa Lucia e a me non pensavi. Ma quale Lucia? Pensaci adesso e dammi conto di tutto. Adesso che... lasciami parlare. Non sai che Lucia mi appartiene? Lucia? Ti appartiene? Sì, mi appartiene, anche se me l'hai rubata. Io non l'ho rubata. Potrei dire che mi è stata quasi offerta. Che significa? Parla chiaro, spiegati. Di te non ho mai saputo niente. Né madre né figlia me ne hanno mai accennato. Come? Non ti hanno mai detto che... Mai, mai. Quelle da me cercavano altro. Me ne sono solo oggi, anzi stasera. A casa non le ho trovate. Ma non potevi trovarle. Lucia mi aspettava altrove e mi aspetta ancora. Libera. Sola. A mia disposizione. Io, appena ho saputo il fatto, sono corso invece da Maria, da tua sorella. Allora tu sai dov'è? Dimmelo, voglio saperlo, parla. Lucia, dov'è? Ti prego, Paolo, calmati. Così è impossibile ragionare. Paolo, dove vai? Torna a casa. Tua madre e tua sorella ti aspettano. Vaga distrattamente abbandonata, gli occhi sotto cappiella nuda, mani in da sacca povera aizzata, vaga viscanne stelle caso asciuta. Aspetta a me, come risponde se io devo sapere che non c'è sta nessuna e chi amma non mi potte vedere, ma tutta gente che parla te risponde tardi che può sapere che non c'è sta nessuna luna rossa chi me sarà sincera, luna rossa se ne chiuda la catena senza me vedere e dico ancora che aspetta a me fuori balcone stanotte tre prega santo fammi vedere ma non c'è sta nessuna, ma non c'è sta Capisco che ti sorprenda vedermi qui, e poi a quest'ora.
Anch'io sono sorpresa di non trovarti nella tua camera. Ma che sei venuta a fare? Non allarmarti, cara, è cosa da niente. Carlo ha cambiato idea. Ti ha vista? È venuto quel suo amico con questa lettera. Dice che vuole lasciarti. Ti manda questo assegno per pagarti il disturbo. Ah, il denaro non si rifiuta mai. Ora senti, c'è un'altra cosa. Penso che quei due possano incontrarsi. Se si scorrino tra loro non mi importa niente, ma Paolo potrebbe venire a sapere dove ti trovi. Perciò bisogna allontanarsi anche da qui. E già che sei pronta, andiamo, il taxi è giù. Che vuoi fare? Sei stato in questo inferno. Sei tu che senza scrupoli e senza rimorsi mi porti alla rovina. Tieni la lingua a posto. No, voglio finirla, una volta per sempre. Nemmeno una madre snaturata avrebbe agito come hai agito tu. Hai potuto fare ciò che hai fatto perché non mi sei madre, e nemmeno matrigna. Sto zitta, finiscila. No, voglio parlare. Nessuno lo sa, ma tutti adesso lo devono sapere. Mi pigliasti bambina all'ospizio solo per capriccio. Ti occorreva un giocattolo per soddisfare la tua mania. Mi hai cresciuta credendo che fossi una bambina senza anima, piegandomi al tuo istinto e alla tua volontà. Tutto questo lo sapevo, ma ho dovuto sopportarti, ero la tua schiava. Ma ora basta, non voglio più vederti, lasciami. Affronterò da sola il destino. Vattene, vattene! Quando ti sarai calmata ragioneremo. Ti aspetto di là. Ma se vi dico che non c'è, volete entrare per forza? È una prepotenza bella e buona. Sarà, ma faccio come mi fa. Oh, non dirmi niente. Ne varrebbe la pena. Cominci a capire che è finito il tempo di quando eri il tuo zimbello. Chi aspetti non verrà, sgualdrina. Paolo, giudicami come vuoi, ma vorrei spiegarti. Non ho orecchie per le tue bugie, la mia bontà l'ho tutta sprecata per te. Sei stata tu a riempirmi il cuore di odio e a quest'odio ora dovrai rispondere. Hai paura, eh? Non tremare, fermati! No! Zitta, non gridare! T'ho detto non gridare! Prego, sei buono! Lasciami! La tua vita non vale il bene che ti ho voluto. Non basta a pagarmi tutto il male che mi hai fatto. Lucia! No! Assassino! L'hai uccisa! L'hai uccisa! Parla, parla! A che ora vieni? Alle 8 precise. Tu aspettami fino alle 9. Se per le 10 non sono venuto, verso le 11 e mezza te ne puoi andare, vuol dire che non vengo più. Vattene, vattene. Cammina. C'è posta? Un'altra cartolina degli sposi, sono ancora in viaggio. A che ora Carlo verrà a prenderti? Non verrà, ci aspetta. Non l'ho fatto ma il vicinato. Un maledetto vicinato. E dove ci aspetta? Lo so io. Fa piano, c'è tempo. Gioia mia, abbi pazienza. E ieri che ti ha risposto quando gli hai parlato dell'anello? Me lo fa. Col brillante? Sì, e 2 rubini. Hai visto? Se non te l'avessi consigliato io non l'avresti mai chiesto. Così bisogna fare. E in seguito devi farti regalare la collana d'oro, perché quella che hai è falsa e brutta. Ma non pensi che
poi finirà col chiedere, tu mi capisci? E tu devi essere scaltra. Devi rimandare, promettere sempre e concedere mai. Quando non gli andrà più, cambieremo soggetto. Di questi tipi disposti a spendere per una donna giovane e bella, se ne trovano tanti. E uno migliore dell'altro. Ah, ancora. Carlo Sorrentino, devo parlargli, ma da stamattina non riesco a trovarlo. E venite a cercarlo qui. E chi lo conosce? E invece so che ci viene spesso qui. Siete male informato. Voi non siete informati abbastanza. Questo signor Carlo ha abbandonato la fidanzata per mettersi con vostra figlia. E la povera giovane che piange e soffre per lui, sapete chi è? È la sorella di Paolo. Paolo lo conoscete, no? Ma che ne so io? Che dirmi? Non voglio sapere niente. Dovete sentirmi, perché è vostro dovere. Ma insomma, chi siete voi? Non vi riguardo. Io vengo per amore di pace, per avvertirvi che Paolo sa tutto, ha saputo tutto, e stasera o domani sarà a Napoli. Bisogna provvedere, egregia signore, e subito. Non c'è da stare tranquilli. Signor, cerchiamo di evitare guai. Signor, ma capite? Voi impicciatevi dei fatti vostri, che ai miei ci penso io. E va bene. Buongiorno. E cosa si fa adesso? Te lo dicevo io che questo momento sarebbe arrivato. Non c'è da venirsi, non è poi la fine del mondo. Ma Paolo appena sbarca viene qui e allora che accadrà? Non ti troverà. Tutto fatto? Un accidente. Dove è andato a capitare quel povero diavolo? Beniamino, qua bisogna trovare questo Carlo anche in capo al mondo. A qualunque... Ma andiamo. Dove? In capo al mondo. Ma dove crede che sia in capo al mondo? Chi lo sa? Dopo 3 o 4 giorni i bollori di Paolo dovranno calmarsi. Sarà costretto a ripartire e col tempo si convincerà. Ma per adesso non deve trovarci. Potremmo trasferirci per pochi giorni in quell'alberghetto di campagna. Si starebbe nascosto e al sicuro. Ci ho già pensato, mia cara. Però io devo fingere di dover partire improvvisamente e invece me ne andrò da un'amica. E perché tutto questo? Perché deve sparire anche Carlo. Paolo lo cercherà e chissà come potrebbe finire. E poi, se ci sono anch'io, Carlo non ha scopo di venirci, di isolarsi lassù. Non capisco. Dovrei restare sola con Carlo lassù. A male estremo, rimedio estremo. Ma tu rifletti su quello che dici. È la sola salvezza. Tutto sommato si tratta di un caso normalissimo. Quante volte avrei letto sui giornali colombi che prendono il volo? Lo fanno quando i genitori si oppongono e facciamo conto che si sia opposto il padre di Carlo. Ma come ragioni? Ma sei impazzita? In altre parole, io dovrei far intendere a Carlo che voglio scappare con lui. Esatto. Naturalmente con una certa astuzia, facendo uscire la serpe dalla sua manica. No, è impossibile. Non lo farò. Beh, tu farai ciò che io voglio. Non ti ho mai dato il permesso di ribellarti. Cos'è questa novità? Ti metterò io per la strada e vedrai che tutto andrà bene. Stammi a sentire. Ora ti spiego come dovrai comportarti con Carlo. Accomodatevi, signorina. Veramente avevo appuntamento con Carlo. Dov'è? Ha mandato me per lui, è ancora occupato, ma vi raggiungerà subito. Favorite. Ma... Vi prego, potete fidarvi, sono un caro amico di Carlo. So tutto, devo lasciarvi all'alberghetto dei cacciatori. Ho qui anche la sua valigetta. Su, montate su, non ho intenzione di rapirvi. Domani dovrò alzarmi presto. Certamente arriverà Paolo. E tu perché sei ancora sveglia? Va a riposare. Sì, mamma, fra poco. Buonanotte, cara. Mamma. Figlia cara, non c'è bisogno di scoraggiarsi così. Il Dio ci assisterà, non dubitare. Su, allegra, così ti rovini la salute. Riposati. Buonanotte, tesoro. Buonanotte.
non so io stessa quello che sto per fare. È più forte di me. Come potrei spiegare a mamma, a Paolo? Tutto a posto? Ti ho servito. Ma devi arrivarci presto. Si è spaventata, voleva tornarsene a casa. Ce n'è voluto per convincerla. Ha ragione, non mi ha visto. Ma io ho dovuto aspettare mio padre per bussare a denari e devo tornarci. A proposito, gli ho detto che vado a Milano in gita con degli amici. Eventualmente sappiti regolare. Mi aspetti? Sì, anche per parlarti. Che c'è? Mi pare che questa volta ti sei imbarcato male. Madre e figlia ti hanno incantato. Ho l'impressione che pensino di ricattarti. Che immaginazione. La madre non è partita come ti hanno fatto credere. Ho saputo che sei nascosta e so pure dove. Chiacchiere. Vado da mio padre. Io non mi muovo di qui, dobbiamo parlare ancora su questo argomento. Torno subito. Salute Paolo, hai visto che bella luna? È una meraviglia. Sì, ma guarda com'è rossa. Per certuni è brutto segno, è di malaugurio. Ma che vai dicendo? Non c'è nessuno. È rientrato mio figlio? No, cavaliere. Ah, eccolo. Buongiorno. Ah, sei qui. Buon appetito. Perché non mangi? No, papà, non ho tempo. Sei sempre deciso a partire? Sì, papà, ho già preso tutti gli accordi. Aspetto te. Sono io, caro, che aspetto che tu metta a giudizio una buona volta. Non ho contanti. Eccoti 2 assegni. Grazie, papà. Ti saluto. Non so quando ritornerò, ma credo al massimo fra una settimana. Hai letto il giornale? No. Perché? Leggilo. Io credo che ti possa riguardare. Ma mi auguro di essermi sbagliato. Per quale motivo dovrei leggere il giornale? Leggi. E capirai. Ma spiegami, papà. Avete visto Carlo, il figlio del padrone? È uscito un momento fa. Ritornerà? Non so. È probabile. Volete lasciar detto qualche cosa? No, grazie. Buonasera. Ma come sta? Il giornale non lo dice. E quando l'hanno interrogata non ha voluto fare alcuna dichiarazione. Ma è quella signorina che prima faceva da cassiera in questo bar? Ah, precisamente, quella giovane bruna, alta, tanto brava. Ve la ricordate? Ah, non m'ero sbagliato. Permettete? Non c'è da preoccuparsi, tranquillizzate.
Scusate, la signorina Maria Cassino, quella che... Primo piano, seconda porta. Sentite, per favore, io sono il fidanzato della signorina e... Carlo. Sì, Carlo. Tu? Un momento, lasciatemi spiegare. E hai il coraggio di venire qui? No, piano. Non sapete ancora quello che voglio dire né perché sono venuto. Parlo. Per fortuna il veleno che ha preso non è di quelli mortali. È inutile dirvi che è assolutamente fuori pericolo. L'ospedale non l'avrebbe rilasciato. Non ero convinto, ma vi ho fatto chiamare perché voglio che sia curata alla perfezione. Non deve mancarle nemmeno il superfluo. Ben inteso, a conto mio. Barone, come potremmo ringraziarvi? È la ragazza che ne è degna e io ho tanto bisogno di fare buone azioni. Queste bisogna dargliele subito. Beniamino. Dottore, la fido completamente alle sue cure. No. A nome mio. Troppo buono. Corri in farmacia subito. Ma stia tranquillo, la ragazza guarirà al più presto. Non ne dubito affatto. Da te venivo. E dove ti trovavo? Invece sono venuto io. È stato meglio per tutti e due. Siete suo parente? No, ma ho un debito di coscienza da pagare. Capisco. Non credevo che mi volesse bene sino al punto di disprezzare la vita. Appena ho saputo sono corso qui. Insomma, tu sei pentito. Ve l'ho già detto, voglio il suo perdono, ma ho paura che non mi si creda. Vieni con me. T'accompagno io. Mi aiutate voi? Ci penso io. È questo che volevo chiedere. Maria, guardami in faccia. Perché me l'hai nascosto? Non dovevi aver segreti con me. Permesso, donna Maddalena. Che c'è? Scusate. Dite. Fuori c'è qualcuno che non ha il coraggio di chiedervi perdono. Io credo che tutti possiamo sbagliare, no? Avere una colpa. Quello che però è il pentissene. E lui è pentito. Lui chi? Carlo? Maria. Donna Maddalena, mi sembra che vi hanno chiamata. Andate. Ma è proprio vero che ti tengo vicino. Ancora con te. È vero, Maria. E non ti lascerò più. Sono più contenta se te ne vai. Strano. E perché? Può arrivare mio fratello. È bene che gli parli prima io o mia madre. Gli hanno scritto tutto e avrà letto i giornali. Trovandoti qui, chissà cosa potrebbe accadere. Da retta a me è meglio evitare. È un tipo violento e poi ti conosce. Beh, lo conosco anch'io, ma non mi fa paura. Ormai ho la coscienza a posto. Questi momenti resteranno i più belli di tutta la mia vita. Mi sembra un sogno. Un sogno meraviglioso. E vorrei che non terminasse mai. Che volete fare, signorina? Qui potete stare tranquilla, no? Voglio andare via, non resisto più a stare qui. Oh, è impossibile. A quest'ora non ci sono più mezzi. Siamo molto lontano dal centro. Date retta a me. Andate nella vostra camera, riposate e domani partirete. Non ci voglio stare in quella camera, Ma allora, benedetta figlia, che cosa ci siete venuta a fare qui? Mi ci hanno portata e io non volevo. Come? Se venisse qualcuno a cercarmi, fatemi la carità, dite che non ci sono, che sono andata via. Vedete, io me ne sto qui, appena fa giorno scapperò. Ho il denaro per pagarvi, non dubitate. In tanti anni non mi è mai capitato fatto simile. L'importe è che tua sorella si sia salvata. Se fosse morta ti avrei già scannato come una... Non credere di farla franca perché ti sei fatto trovare vicino a lei, pentito e perdonato. Vigliacco, tu l'inganni ancora e per paura del mio arrivo... Nessuna paura. Arrivavi o non arrivavi avrei fatto lo stesso. Sono andato subito da lei per chiederle perdono e dirle che farò il mio dovere. E aspettavi che si avvelenasse per farlo? Ci voleva questo per farti decidere? Ci voleva. È servito per levarmi dagli occhi la benda che mi ci aveva messo un'altra donna. Qui ti volevo, farabutto, un'altra donna. È per questo che ti odio e non ti perdono. Tu hai abbandonato Maria e l'hai tradita con la donna che apparteneva a Ti sei presa Lucia e a me non pensavi. Ma quale Lucia? Pensaci adesso e dammi conto di tutto. Adesso che... lasciami parlare. Non sai che Lucia mi appartiene? Lucia? Ti appartiene? Sì, mi appartiene, anche se me l'hai rubata. Io non l'ho rubata.
Potrei dire che mi è stata quasi offerta. Che significa? Parla chiaro, spiegati. Di te non ho mai saputo niente. Né madre né figlia me ne hanno mai accennato. Come? Non ti hanno mai detto che... Mai, mai. Quelle da me cercavano altro. Me ne sono solo oggi, anzi stasera. A casa non le ho trovate. Ma non potevi trovarle. Lucia mi aspettava altrove e mi aspetta ancora. Libera. Sola. A mia disposizione. Io, appena ho saputo il fatto, sono corso invece da Maria, da tua sorella. Allora tu sai dov'è? Dimmelo, voglio saperlo, parla. Lucia, dov'è? Ti prego, Paolo, calmati. Così è impossibile ragionare. Dove vai? Torna a casa. Tua madre e tua sorella ti aspettano. Vaga distrattamente abbandonata, gli occhi sotto cappi e la connuta, mani in da sacca povera aizzata, vaga viscanne stelle caso asciuta. Aspetta a me, come risponde se io devo sapere che non c'è sta nessuna e chi ama non mi potte vedere, ma tutta gente che parla te risponde tardi che può sapere che non c'è sta nessuna luna rossa. Me sarà sincera, luna rossa se ne chiuda la terra senza me vedere. E dico ancora che aspetta a me, fuori balcone stanotte tre, prega santo fammi vedere. Ma non c'è sta nessuna, ma non c'è sta Capisco che ti sorprenda vedermi qui, e poi a quest'ora. Anch'io sono sorpresa di non trovarti nella tua camera. Ma che sei venuta a fare? Non allarmarti, cara, è cosa da niente. Carlo ha cambiato idea. Ti ha vista? È venuto quel suo amico con questa lettera. Dice che vuole lasciarti. Ti manda questo assegno per pagarti il disturbo. Ah, il denaro non si rifiuta mai. Ora senti, c'è un'altra cosa. Penso che quei due possano incontrarsi. Se si scornino tra loro non mi importa niente, ma Paolo potrebbe venire a sapere dove ti trovi. Perciò bisogna allontanarsi anche da qui. E già che sei pronta, andiamo, il tassi è giù. Che vuoi fare? Sei stato in questo inferno. Sei tu che senza scrupoli e senza rimorsi mi porti alla rovina. Tieni la lingua a posto. No, voglio finirla, una volta per sempre. Nemmeno una madre snaturata avrebbe agito come hai agito tu. Hai potuto fare ciò che hai fatto perché non mi sei madre, e nemmeno matrigna. Sto zitta, finiscila. No, voglio parlare. Nessuno lo sa, ma tutti adesso lo devono sapere. Mi pigliasti bambina all'ospizio solo per capriccio. Ti occorreva un giocattolo per soddisfare la tua mania. Mi hai cresciuta credendo che fossi una bambina senza anima, piegandomi al tuo istinto e alla tua volontà. Tutto questo lo sapevo,
Ho dovuto sopportarti, ero la tua schiava. Ma ora basta, non voglio più vederti, lasciami. Affronterò da sola il destino. Vattene, vattene! Quando ti sarai calmata ragioneremo. Ti aspetto di là. Ma se vi dico che non c'è, volete entrare per forza? È una prepotenza bella e buona. Sarà, ma faccio come mi fa. Oh, non dirmi niente. Ne varrebbe la pena. Cominci a capire che è finito il tempo di quando eri il tuo zimbello. Chi aspetti non verrà, sgualdrina. Paolo, giudicami come vuoi, ma vorrei spiegarti. Non ho orecchie per le tue bugie, la mia bontà l'ho tutta sprecata per te. Sei stata tu a riempirmi il cuore di odio e a quest'odio ora dovrai rispondere. Hai paura, eh? Non tremare, fermati! Zitta, non gridare! T'ho detto non gridare! Sei buono! Lasciami! La tua vita non vale il bene che ti ho voluto. Non basta a pagarmi tutto il male che mi hai fatto.